Torre de Pasta, servita a Monopello, o il chilometro della strada. Allora, mettiamo il caso che uno si può scalare. Allora, come diciamo un quarto d'ora, era 40 gradi in un carbino a rete, l'aria era forse 29, tu sapevi a 25 da via frenato, a 30. Di solito a 29, se la gente ancora un bisogno di portare 9, piano che stanno staccati, chi cazzo sta staccato? Potevi la bicicletta, vuole portare la canna, perché tu dai a fare un 100 km, come cazzo ti fa stare? Quando pensavi di tutto l'ISIS aveva fatto 3, cioè divisibile 10, diviso 2, 5, 5, dopo fa 5, divisibile per 2, 2 e mezzo, 2 e mezzo, tu 4, tu 1 e mezzo, te che cazzo la fa? Inventi 7 gruppetti, funziona. Che aumenta, se non proprio si stacca, sì, supera il 30, il 30